Azione No, nuova foto di Michele Sono finta E io che me la sbombazzavo mentre le manavano i mobili dentro e gliele tricciavo le telemedie Indistabili, scorda che è imparato Foto, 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 foto Ma non ride nel fuoco Foto, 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 foto Dopo una foto, a poco Foto, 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 foto Foto non lo finta si beve e io ci ho lasciato a primavera mentre me la scompassavo e allattavano la casa e mi tocchiavano no dai dai io pure, io me l'ho scopata a primavera mi tocchiavo le tette tutte di serpone mentre allattavano la casa e prego definiamo che piatto è? è delicato lui allora lui è un persiano bianco albino ma è vero appunto è una cosa strana e che gli stiamo andando noi da mattina? allora questo è filetto di gorilla no dai no io ho i suoi crocantini di 7,50 euro ogni mese bravo coglione fatene io io pure me la sono scopazzata come a lui che si muoveva come un grignotta scopazzata ma quanta fregna ma quanta fregna quanta fregna ma dove corri me la dà quanta fregna ma dove corri me la dà raga ma vi rendete conto Michele ce l'ha fatta ce l'ha fatta dopo 18 anni almeno il... scusate tu paghi tutto adesso anche i panini quattro panini quattro panini proseggo un ferrari quattro panini no quattro panini io pure me la sono troppazzata tutto l'inverno e l'autunno e la devo avere e mentre la cavo al cavo ce le cavo le tessere che si fanno l'ho bruciato ambasciatore non porta cazzo no michele hai avuto 40.000 euro cazzo ambasciatore non porta cazzo no michele hai avuto 40.000 euro No! Oh! No! Allora! Io pure me la sono scompazzata l'autunno primavera e l'inverno e mentre me la scompazzavo ci ciocchiavo le lezze! Lui! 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 Lui me la sono scompazzata tutto l'autunno e l'inverno e mentre me la sono scompazzava ci ciocciavo le lezze! E si sentiva che ero dei selecone! Dai sono scompazzati! Come vinciamo? Tanto perdiamo! Come perdiamo? E' un po' buono! E' un po' buono! Ah mi sembra che stava parlando con... scusami! Io pure me la sono scompazzata tutto l'inverno e l'avamo con uno e la preparavano pure! E mentre me la mancava gli ciocciavo le lezze che... e si apreva lo dei selecone! E' un po' buono! E' un po' buono! Fa' palestra! E' un po' buono! Oh pap! Sto ammessa! 20 euro! 20 euro? Si! Finte! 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 Allora Roberto! Tua sorella le tette finte o sono rifatte? Ma che cazzo ho detto? Ciao ragazzi! Questi erano... Ciao ragazzi! Questi erano i bloopers! Questi qua erano i bloopers di Infami, la nostra serie, le puntate co... Sulla nostra pagina Facebook Cristiano Paschericoverati, la trovate proprio lì! Cliccate mi piace sulla pagina Facebook Cristiano Paschericoverati, lo dice anche Steve Will, il nostro... ...nice, il nostro ragotto... Esatto! Ohhhh! Voglio dormire! Tutto il gatto! Tutto il gatto! Tutto il gatto! Ehi! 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 Ehi!